Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Gloriorissima Sant'Anna, che concepisti la Figlia dell'Altissimo, la Sposa dello Spirito e la Mediatrice di tutte le grazie. Per questo privilegio tienici dal Divino Spirito tre grazie, una grazia efficace per pentirci dei nostri peccati e per evitarli in avvenire. Una vita che sia tutto un fuoco di amore, verso Dio che ci ha creati e ci accompagna nel cammino della vita e le dono della santa perseveranza per godere Dio con te per l'eternità. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sant'Anna prega per noi. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sant'Anna prega per noi. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sant'Anna prega per noi.